ahahahh vai buttati buttati ehi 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 l'ho visto oh anche la sua è uguale è freddo allora proprio non ti ricordi più niente no no ma sei scemo di lì ma andiamo di là al solito posto ma andiamo di là non mi piace qua andiamo andiamo ehi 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 sempre dritto fila forte ehi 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 ehi